Katia, Katia, Katia! Katia è così tenera, dolce, femminile! Una file di fumo! Pippo! Pippo, ma cosa stai facendo? Sto leggendo Katia, sto leggendo! Devo tenermi in forma, sono un giornalista, un uomo di cultura, di cultura Katia! Finito, ne ho già letti quindi! Ora mi mangi uno yogurt per mantenermi nella! Te lo do io lo yogurt! Mi chiudo la gallinaccia, mi ha scoperto Pippo, ora io scopro te! Un parre! Un grillo salterino! Grì! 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 Grillo, grillo, grillo! Dov'è la 2? Datemi la 2, dov'è la 2? Qui ci ha facciato Katia! Grillo! Questo non me lo dovevi fare, non me lo dovevi fare, grillo! Tu non sei un vero iomo! Sei scaduto, grillo, sei scaduto! Ma stavo scherzando, ma Pippo è una cosa pazzesca! Non si scherza nel mio contenitore, grillo! Non si scherza con me! Hai toppato, hai toppato, hai toppato, hai toppato, grillo! Hai toppato! Io ti ho dato tanti calci nel sedere e adesso te ne do un altro! Un altro, grillo, grillo, con me! Hai chiuso, grillo, hai chiuso, fantastico! Lo faccio fare a Pistarino! Pistarino l'ho scoperto! No, non l'ho scoperto io, ma Pistarino lo scoprirò io! Sì, lo scoprirò! Oh, che sgorghiggio! Questo l'ha toccato Katia e io lo bacio, lo bacio! Tutto abbiamo! Tutto abbiamo! No, no, Katia sul colletto della camicia, no, no, che mi lasci i segni del rossetto! Katia, Katia, Katia! No, adesso devo uscire, devo andare a confessare Carol Voitiva! Carol Voitiva, l'ho scoperto io, l'ho scoperto, una grande attrazione della Polonia! Odio, odio, odio! Pippo Caruso! Pippo Caruso! Pippo Caruso! Sei buono qui, una fettalina, che ci sono i carabinieri che ti stanno cercando per costituzione di banda musicale! Pippo, Pippo, Pippo! Pippo, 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 aiuto, Pippo! Che c'è, mia adorata? Ma che succede? Oh, dalla finestra aperta è entrato il parrocchino di Mike, buongiorno! Mio Dio, che schifo, che impressione! Ma io l'ammazzo, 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 l'ammazzo! Tutto è finito, Katia! Ma per piangere, cara! Se no vai piangere anche me! Ma per piangere! Anche i baudi tiangono!